Aaaaaaaaaahhh! E se vieni un cappettino e sofferti! Non senti più! Molto piccolo di buone. Molto piccolo di buone! Molto riccio! Molto bello! E' un tot sticchia! Confine non male! E' il prossimo! L'ultima è arrivata, un momento che tanto esperava. Fremoleu miserabili, che il castro più delicato s'espreia per tutta la tepidata. Io non so potrei che non sia più barato. Ora voglia, agafeuvi voi questo! No, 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 no! No, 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 no! Deixiam'a né, que me rompere i amante! E' la casta! Andate! Un moment! Andate, andate! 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 Gesùs! Maris! Ma che ci passa adesso? Non pensi che non lo vanno così? Sì, non! Fota l'inferno ma che non lo vanno! Oh! Oh! Oh, io l'ho entendo! È il nome del Gesù che lo spugitiva! No, ma non lo spugitiva è da questo punto male che s'ha ficato al nas! Non lo vanno! Gesùs! Ho vanno? Ràbia! Es pronuncia aquest nome qui dins per tercera vegada! Estem perduts! Torna! Què? Has tornut a queren torni? Ah! Que ens no pugui tornar a pronunciar-lo! El meu poder ha de trinfar! Per la valenta qui d'estat que va estar tornada! Per la valenta i l'olliboller! Amont d'aquests vallens! A la una! No portars! Grazie a tutti.